No, I'm not a writer. Aspetta, perché per la prima volta ho lasciato Cane Pericoloso in macchina con qualcun altro. Ha voluto montare in macchina perché doveva andare a prendere le sigarette e allora è andata. Quindi adesso sono curioso di sapere se è andata in panico, perché lei appena mi stacca un attimo, vado via, è tutta là che controlla dove vai, no? O se si è divertita, adesso vediamo. No, non è arrivata. Oh, è arrivato il mio cane pericoloso. Guardalo là, il mio cane pericoloso. Che mi ha abbandonato, cane di merda. Ma è questo cane che mi ha abbandonato? Abbiamo visto Puttanella! Ho visto Silver, il gatto Silver. Hai visto il gatto? Sì, sì, Ti ha portato a vedere il gatto? Ma tu pensa. Apriamo questo cane anche se mi ha abbandonato. Vieni puttanella. Non la porti mai a vedere il gatto, ma io li presento. Hai fatto la brava? Sì, sì, l'ho presentato per nome a un gatto. E tu hai preso freddo. Il muso sul cruscotto. Vedi, oggi ti voglio raccontare di una violenza psicologica che ho subito. Sono stato strupato nell'intimo della mia psiche. Cosa succede? Praticamente, come tu ben sai, io nel mio camper ho il mio ordine mentale delle cose, no? Tengo tutto in ordine, sono un maniaco di queste cose. La tipa praticamente mi ha portato l'aceto che l'ha messo qui, perché qui ci va il prezzemolo che adesso sto usando. E cosa succede? La mia fila di bicchieri, invece di essere doppia, deve diventare solo una, che poi cade anche, capisci? E tutto questo tu dici non ha senso, ma ripeto, nel mio ordine mentale delle cose, nel mio mondo, questo è un strumento che mi hanno fatto. Sono stato strupato. E buongiorno Italia. E senza buongiorno un cazzo. No, beh, un po' buongiorno un cazzo sì, ma svegliate i cacciatori alle 6. Ok, rifaccio. Buongiorno Italia, buongiorno un cazzo. Ok. Però dai, oggi è anche sabato, dai. Quindi già quando io dico sabato vedi la felicità nei miei occhi, no? E sto ritornando, ti ricordi il lago d'inverno? Il lago d'inverno era il lago di Barcis, a Barcis appunto. E per un weekend di tranquillità, ti ho detto, te lo consiglio a tutti, alle famiglie, chi ha bambini, cani, cavalli, gatti, tutto quanto, perché è un posto molto tranquillo, soprattutto per i camperisti. C'è quest'area camper, devo ancora capire se d'inverno è gratuita, comunque c'è quest'area camper molto comoda che è proprio in riva al lago, no? È bellissimo, quindi noi andiamo lì. Faremo risveglio in riva con la vista al lago, chiaramente. Purtroppo pranzo e cena no, perché il camper giustamente, sai, la finestra della camera è davanti e la finestra del ristorante è di là. Che dici, K? Dice niente. Io sono passeggera. Ma buona è la passeggera. Faccio le veci di Amy. Fa le feci della Amy? No, le veci. Ah, le veci, ok. Vabbè che sono indietro con i video come il male, come un ding dong, però insomma è giusto anche che ti aggiorno ogni tanto nelle cose. Allora, primo, mi sono cresciuti i capelli, secondo, è da un mese circa che non fumo più, fumo solo la tromba elettronica, e terzo, sto sistemando, guarda, ti faccio vedere, guarda, ho preso un hub nuovo, bellissimo, ciao amore bello, questo è un cane pericoloso che ha giocato un casino con palline, è distrutta. Comunque ho preso questo hub qui, alimentato, questo è il suo alimentatore, da 10 porte USB 3 tutte quante, ne parlano strabene. Questo perché io avevo il problema che gli hard disk esterni spesso non me li vedeva, che è dove ho tutta la roba, insomma i video e tutto il materiale, hai capito? Con questo qui tutti dicono che hanno risolto il problema dei dischi, no? Quindi adesso ovviamente ho dovuto distruggere tutto e adesso con calma rifascetto tutto perfettamente in modo che non ci sia neanche un cavo volante, insomma. Può sembrare che c'è il disastro di cavi qua, vedi? In realtà no, cioè, ho strafascettato alla perfezione, no? Allora, il lavoro diciamo finito, ti ho fatto questa piccola interruzione tecnica. Allora andiamo a vedere sotto, vieni. Tu, permesso. Allora, com'è che abbiamo fatto qua sotto? Allora qua c'hai l'hard disk 1,
esterno, l'hard disk 2, il super hub alimentato da 10 porte più una di alimentazione e un'altra porta nell'angolo che mi va bene per il masterizzatore esterno, e ai pulsantini per spegnerli a gruppi di 3. Lì c'è il suo super alimentatore, tutto fascettato, e tutto anche sto tramaccio per avere 2 punti. Che ho aggiunto in più il ripetitore wireless per il gamepad che prima non c'era. Poi ci abbiamo, allora questo è il cavo HDMI che c'era anche prima, il cavo per attaccare la GoPro, giusto qua, l'appoggi qui. Questo è il cavo dell'hub, qui diciamo una prolunga per attaccare pendrive, e qui il classico cavo per copiare i dati dal telefono o dalla macchina fotografica, e qui il jack audio. Sì, c'è un po' il mazzetto di fiori di cavi, però insomma dai. Poi è giornata di lavori al camper, allora non ti faccio vedere perché è buio, però ho trovato su Wish, cioè tipo ho pagato €1 consegnato a casa, questo qui che è un portascarpe, vedi col biadesivo, l'ho preso solo per provarlo, per vedere com'era la dimensione eccetera, vedi, me lo metto nel baule dentro, sai che io ho il baule dietro sotto il portabici, così ho tutte le scarpe. Allora intanto metto questo, dopo più avanti prenderò gli altri. Certo che Dio obsolescenza programmata, cioè guarda, anche le ciabatte sono già partite, porca miseria, guarda, si è ciullata, guarda che roba, si è aperta tutta la suola di gomma, cioè non vado a Farrelli io con queste ciabatte, sto in casa, vabbè, matti.